Il Milazzo ritrova il sorriso nella 20ª giornata di Serie D. Al Marco Salmeri basta un gol di Galesio nella ripresa per superare un Castrum Favara affamato di punti salvezza e tornare al successo dopo un digiuno che durava dallo scorso 7 di dicembre. Una vittoria pesante maturata al termine di una gara intensa e ricca di intrecci tra ex e protagonisti legati alla città mamertina. Scolaro e Loduca tra gli ospiti, mentre sulla panchina rosso-blu siede Catalano, tecnico che proprio con il Castrum Favara aveva sfiorato la promozione in quarta serie qualche stagione fa. L'avvio è subito vibrante. Al 10° il Milazzo reclama un possibile calcio di rigore per un contatto in aria su Galesio, ma il direttore di gara lascia proseguire tra le proteste dei locali. I rossoblu prendono campo e al 20° la Spada impatta di testa la punizione di Dall'Oglio, ma il pallone termina alto sopra la traversa. Un minuto più tardi il copione si ripete, ancora Milazzo su palla inattiva, questa volta è Dama a colpire con la sfera che sfiora il bersaglio. Il Castrum Favara prova a reagire al 25° e Cegoyen raccoglie la sponda di Demin, ma da posizione ravvicinata manda al lato. Lo stesso Cegoyen ci riprova poco dopo dal limite dell'area, senza però inquadrare lo specchio della porta. Nel finale di primo tempo torna a farsi preferire il Milazzo. Al 32° Runza tenta la conclusione dalla distanza, trovando la pronta risposta di Lauritano, decisivo poco dopo anche sul destro potente di La Spada, blindando lo 0-0 all'intervallo. Nella ripresa il Milazzo alza ulteriormente i giri del motore. Al 52° Currò in acrobazia non riesce a indirizzare verso la porta l'invito di Runza. È il preludio al gol che arriva 5 minuti più tardi, quando sul calcio d'angolo di Dall'Oglio Galesio anticipa tutti e di testa deposita in rete l'1-0, facendo esplodere di gioia il Marco Salmeri. Per l'attaccante è la prima rete in maglia rossoblu. Pochi minuti dopo il tecnico catalano concede a Galesio la meritata passerella tra gli applausi del pubblico mamertino. Nel finale gli ospiti tentano la reazione e vanno alla conclusione con Loduca, ma il risultato non cambia più. Finisce 1-0 per il Milazzo, il sesto successo casalingo, il nono complessivo in campionato. I rossoblu salgono a 32 punti al sesto posto, a -1 dalla zona playoff. Resta invece a 17 punti il Castrum Favara, terzultimo, e a -5 dalla salvezza al termine di una gara combattuta ma avara di soddisfazioni.